bentornati con un nuovo video. Oggi ho comprato tanta colla e faremo rompiamo la busta. Abbiamo comprato colla a 8 mg e 2 di questi. E qui la vuoi Allora, iniziamo a farlo un poco gummi per vedere se riesce l'SMR con la colla mia. E come prende già basta, Un attimo. Come prende già basta, non sente tanto. Che qua catalogo là, come? Scusate, ma vediamo se fare l'SMR. Per non farlo indurire mettiamo un po' di spina. Questo lo lasciamo qui. Adesso prendiamo una colla giusta. Prendiamo la vende. Non la mettiamo tutta però. Quanti scalati stanno?
mettiamo il cucchiaio. Mettiamo il fumo da bassa. Facciamo un po' di colla vinta. Uè, sì. Mamma, giura papà. Non funziona bene con questa colla liquida. Dobbiamo avere pazienza. Allora, ci vediamo dopo.